Gemelli Gerundio all'opera Spagiolata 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 Ah, dai! Rapina, rapina! Non è mezza il spavolo! Non è mi dia di spavolo! 1 a 0 per il gemello buono Di 3 di 2 Dimmi la morte Dai allora Il gemello cattivo cerca vendetta Se i cimmi continuano a giocare almeno lo sapevo qualcosa di volta Silenzio Sono sinistro Sai cosa mi dispiace? Io nello spazio non posso andare a mangiare il sistema Ma cosa vuoi che la lasci sola? Ma guarda che ha fatto Guarda che ha fatto Il gemello cattivo conquista un round Anzi il gemello laureato Ti hai infilato due schierine sotto la catana Massaggio ai glandi Aurora sborreale Grandi grossi cazzia d'ave Sbambi di bassi lamerosi Intercettazione telefonica Combo moji Il gemello non laureato pareggia Se mi hanno non laureato sbaglia l'esame Il gemello non laureato sbaglia l'esame Il dottore col bastone Bacchetta severa finisce a terra No dai Un messaggio per qualcuno del forum Scimmiata di faccia brutta Banane che volano Dai oh Silenzio Buonanotte Due? Buonanotte State avanti dai Avete delle dichiarazioni? Sono